Coronavirus, solo pronunciare questa parola Abbiamo paura, sta seminando panico e morte, non si ferma davanti a nessuno E sta piegando i potenti del mondo, sta cambiando la vita del mondo, sta cambiando la nostra vita Forse questo virus ci sta sfidando qui, dalla città di Gerusalemme, dalla città santa Dalla città di Dio, dalla città della preghiera Penso a tutti gli italiani, a tanti amici italiani Tutti noi siamo con voi, restiamo uniti e tutti insieme possiamo compatterlo, possiamo vincere Restate a casa, restate a casa, restate a casa Solo così possiamo farcela, dobbiamo farcela Con l'aiuto del Signore ci riusciremo E il Signore ci benedica e porti pace nei nostri cuori